Ciao a tutti, chi ti ama davvero fa queste tre cose. Se vuoi capire se un uomo o se una donna ti ama davvero e non è soltanto qualcosa che diventa un'illusione, perché noi spesso crediamo che le persone ci amano perché noi amiamo loro, ma dobbiamo dire questo, che il detto del sommo poeta amor che nulla amato, amar perdona, non funziona. Amor che nulla amato, amar perdona non serve a niente, perché non è che amando vieni riamato. Per farsi amare dobbiamo stimolare l'emotività della persona che ci interessa. Stimolare l'emotività della persona che ci interessa vuol dire dare delle emozioni, andare ad amplificare le emozioni che sono già dentro all'altra persona. Soltanto in questo modo riusciremo a coinvolgere fino in fondo e osservare. Abbiamo dei feedback potenti per capire quando l'altra persona si sta coinvolgendo con noi. Osservare tre cose che possiamo anche stimolare. La prima cosa deve essere l'assenza di gelosia. Un uomo o una donna gelosa non ti ama, ti vuole possedere, ma non ti ama. Un uomo o una donna gelosa ti vuole controllare, ma non ti ama. Un uomo o una donna gelosa ti tradirà. Questo è un dato di fatto. Se tu hai a che fare con una persona gelosa, aspettati le corna, aspettati di essere tradito. Intanto che al sospetto o al difetto, chi crede che tu tradisca, perché un geloso crede che tu possa tradirlo e quindi ti vuole controllare, lo fa semplicemente per un motivo, che lui o lei è pronto a tradire te. È pronto a tradire te o ti ha già tradito. E questo puoi anche verificarlo utilizzando dei segnali di comunicazione non verbale. Questo è molto interessante. Se ad esempio tu parli di tradimento e ti racconto una storia simile, supponiamo che sei una donna e dici a tuo marito, ad esempio, ah, sai che una mia collega ha il sospetto che il marito la tradisca e quindi lo farà pedinare, un esempio del genere. E noti che lui al sospetto che tradisca, sulla parola tradimento, fa un movimento di questo genere, labbro inferiore o labbro superiore, significa che se fa sul labbro superiore, significa che ti tradisce per sesso. Se lo fa sul labbro inferiore, significa che ti tradisce per amore dell'altra persona. E quindi è innamorato. Quindi puoi anche capire se il tradimento che sta mettendo in atto è un tradimento soltanto a scopo sessuale o se è un tradimento d'amore. E questo è interessante capirlo, perché comunque puoi regolarti. E quindi tieni presente comunque che chi è geloso tradisce. Quindi un uomo, una donna, chi ti ama veramente non è geloso, si fida di te, ha fiducia. Chi ti ama veramente è disposto ad accettarti senza cambiarti. Perché è facile, creare dei cloni a nostra immagine e somiglianza. I narcisisti vogliono fare quello, vogliono creare dei cloni per avere completamente il controllo sulla situazione dell'altra persona, ma non è mica amore, è semplicemente l'esigenza di controllare e plasmare l'altra persona sulle proprie necessità. È come avere una lavatrice o un frigorifero, non è che vuoi che faccia certe funzioni, così è chi non ama, che vuole modificare l'altra persona, plasmarla, modificarla. E cosa farà quindi? Quindi bisogna vedere chi appunto non ha questa esigenza, chi ti vuole cambiare non ti ama, chi non ti vuole cambiare ti ama, chi accetta anche quelli che sono i tuoi difetti ti ama.
Ecco, questo è importante, accettare i difetti quelli che tu reputi difetti, perché in realtà non esiste un difetto assoluto, è tutto ovviamente relativo. Per dire, una persona che è, diciamo, eccessivamente chiusa, introversa, potrebbe essere visto come un difetto, però potrebbe anche essere vista come una qualità. Una persona riservata, una persona che non si vuole mettere in mostra, una persona centrata su se stessa. Quindi non è detto che sia un difetto o che sia un pregio. E però noi ovviamente da un punto di vista cognitivo-razionale andiamo per simboli omologhi, cioè tutto ciò che è simile viene considerato positivo, non simile a noi stessi, ma conforme alle nostre idee, conforme alle nostre credenze, conforme ai nostri valori. E quindi quando non siamo innamorati cerchiamo di cambiare l'altra persona, di modellarla. Invece chi ama veramente accetta, quindi chi ama veramente non è geloso e chi ama veramente accetta anche delle cose che possono essere dei difetti perché capisce che quella è una tua esigenza, che quello è il tuo mondo, che quello è il tuo modo di essere e non vuole, come dire, clonarti in modo simile, diciamo, clonare le sue idee e impiantarle dentro di te. Questo è un'altra cosa che dobbiamo tenere presente. Inoltre, un uomo che, o una donna, insomma, chi ti ama veramente, per te è disposto a fare delle cose che normalmente non farebbe. Questo è un'indicazione forte d'amore. Se, se lui è disposto a fare delle cose che normalmente non farebbe, e non per, diciamo così, in generale, ma per te, proprio per te. Quindi è disposto, ad esempio, a rinunciare alla partita di calcio della domenica per accompagnarti a trovare la vecchia zia malata. Oppure disposta, che ne so, a venire alla partita di calcio la domenica anziché stare con le amiche a fare shopping al centro commerciale. È ovvio che questo è un buon indicatore, è veramente un buon indicatore di interesse, un buon indicatore, un forte indicatore di interesse. E noi dobbiamo renderci conto che dobbiamo imparare a cogliere, diciamo così, questi fatti. Quindi se uno invece per te non fa nulla, non rinuncia a nulla, non accenna nemmeno, diciamo così, a mettersi in gioco, perché poi, certo, le persone hanno caratteristiche diverse, ma se una persona è innamorata può trovare interessante fare magari delle cose che normalmente non faceva, che però per il fatto che le fai tu le trovi interessanti. Ecco, quindi aprirsi a nuove possibilità. Ecco, potremmo dire che chi ti ama veramente è disposto per te ad uscire dalla sua zona di comfort, a venire fuori dalla sua zona di comfort e entrare in meccanismi di diverso livello, in meccanismi superiori. Questo è possibile farlo e se lo vogliamo fare dobbiamo prendere atto che tutto ciò, diciamo, prendere atto dei comportamenti dell'altra persona. Ecco, l'unica cosa che vale di meno è, come dire, un indicatore, ma potremmo dire che vale lo 0,5%, è il fatto che la persona ti dice ti amo. Questo conta poco perché quello che noi diciamo, anzi, se una persona te lo dice a livello logico e razionale, e può darsi che non sia vero. Excusatio non petita, accusatio manifesta. Cioè, se una persona sente di dirti ti amo, ma poi non metti in atto dei comportamenti, eccetera, quel ti amo è vero esattamente il contrario. Cioè, magari vuole dirti vorrei amarti, ma proprio non ci riesco, diciamo così. E il ti amo, da quel punto di vista lì, significa non ti amo. Dobbiamo quindi renderci conto che le parole per capire un sentimento contano poco, contano come contano i pensieri, ma soprattutto contano le parole. E potremmo dire che alla fine ciò che conta sono i pensieri, parole, opere e omissioni, cioè ciò che pensiamo, ciò che diciamo, ma soprattutto ciò che facciamo e ciò che evitiamo di fare.
Questo è perché anche il peccato in pensieri, parole, opere e omissioni. Questo è interessante, quindi osservare la natura dell'essere umano è fondamentale e soprattutto devi evitare di fare una cosa, evitare di proiettare il tuo amore sull'altra persona, cioè il fatto che tu lo ami non significa che lui o lei ami te. Quindi non prendere in considerazione il fatto che tu ami lui. Questo non si- E molte persone lo fanno, molte persone inconsapevolmente per il fatto che loro sono coinvolte, per il fatto che loro amano, pensano e credono che anche l'altra persona li ami. Non è così. Per questo video è tutto. Ti ricordo che se vuoi partecipare al mio seminario che farò questo venerdì 9 marzo a Torino alle 20:45 in corso Trento 13, farò un seminario su come eliminare la paura dell'abbandono per conquistare chi vuoi. Il riferimento è il 333 15 11 703. Ti aspetto, mi raccomando, iscriviti al canale, fai iscrivere i tuoi amici, condividi questo video con i tuoi amici. Al prossimo, ciao!